Paixão Passione Oppor Opporsi Oppor Opporsi Oppor Ocorrer Si verificano Comprimento Lunghezza Comprimento Lunghezza Comprimento Lunghezza Comprimento Lunghezza Manter Mantenere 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 meraviglioso significativo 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 Método Nas proximidades Nelle vicinanze Nas proximidades Nelle vicinanze Nas proximidades Nelle vicinanze Nas proximidades Nelle vicinanze Negativo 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 Paixão Passione Paixão Passione Opor Opporsi Oppor Opporsi Ocorrer Si verificano Ocorrer Si verificano Comprimento Lunghezza Comprimento Lunghezza Manter Mantenere Mantere Mantenere Maravilhoso Maravilhosa Maravilhoso Maravilhosa Significativo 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 Método Método Nas proximidades Negativo Hoje em dia Al giorno d'oggi Ocasião Ocasione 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 Tosse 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 Ofendir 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 ofendere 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 oferta ofrire oferta ofrire oferta ofrire oferta ofrire oponente avversario oponente avversario oponente avversario oponente avversario resultato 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 pacote paquete PECCHETTO PARTICIPAR Partecipare Al giorno d'oggi Ocasião Tosse Ofendere Ofendere Oferta Ofrire Oferta Ofrire Oponente Aversario Oponente Aversario Resultado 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 Pacote Pacchetto Pacote Pacchetto Participar Participare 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 E All Prop codes Passport Passport Card Incoll Collar Encollar Incolla Collar Incolla poluição, inquinamento, poluição, inquinamento, poluição, inquinamento, poluição, inquinamento, positivo, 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 positivo. Positivo Possedere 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 Gravida Extệc Positivos Positivos Obus Pehar Positivos Impedives Evita Impedives Evita cried Positivos Precedente anterior, precedente, anterior, precedente, principio, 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 produttos, prodotto, produttos. Prodotto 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 Proibir Ovviatare Proibir Ovviatare Proibir Ovviatare Ovviatare Colar Incolla Colar Incolla Poluição Inquinamento Poluição Inquinamento Positivo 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 Pessoir Possedere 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 Grávida Incinta Gravida Incinta Evita Impedire Evita Impedire Anterior Precedente Anterior Precedente Principio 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 Prodotto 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 Providenqui Providencio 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 Providenciar Fornire Providenciar Fornire Tenire Punire. Compra. Acquista. Compra. Acquista. Compra. Acquista. Compra. Acquista raramente. Perceber. A rendersi conto. Perceber. A rendersi conto. Perceber. A rendersi conto. Perceber. A rendersi conto. Recuperar. Recuperare. Recuperar. Recuperare. Recuperar. Recuperare. Recuperar. Recuperare. Substituir. SOSTITUIRE SOSTITUIRE PEDIDO ARRIQUESTA PEDIDO ARRIQUESTA RESPONDER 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 Rispondere Proveggia Revisione Proveggia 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 Revisione Providenziar Fornire Providenziar Fornire Punire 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 Compra Acquista Compra Acquista Raramente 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 Perceber Rendersi conto Perceber Render-si conto Recuperar Recuperare Recuperar Recuperare Substituir Substituire Substituir Substituire Pedido Richiesta Pedido Richiesta Rispondir Rispondere Rispondir Rispondere Proveggia Revisione Proveggia Revisione Best As As bagno salegname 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 sobre di acima sopra acima sopra acima sopra acima sopra atrás fa e trás fa e trás fa a aceita essere d'accordo aceita essere d'accordo aceita essere d'accordo aceita essere d'accordo aviente avanti aviente avanti aviente avanti aviente avanti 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 all'ongo lungo già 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 Banho Carpinteiro Sobre Di Acima Sopra Acima Sopra Atrás Fa Atrás Fa Aceita Essere d'accordo Aceita Essere d'accordo Aviante Avanti Aviante Avanti Quasi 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 Ao longo Lungo Ao longo Lungo Já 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 Mastigás Masticare Masticás Masticare Masticar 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 Comune Diario Discutir Discutir Durante Sforzo Eumentare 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 Elementare Eccelente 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 Experienza Masticare Escalar Escalata Escalar Escalata Comun Comune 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 Diario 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 Discutir Discutere Discutir Discutere Durante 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 Sforzo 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 Elementar Elementare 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 Excelente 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 Experiencia Experienza Experiencia Experienza Farina Estranjero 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 Frente Inoltrare Frente Inoltrare Frente Inoltrare Frente Inoltrare Fritar Frigere Frigere Fritar Fritar Friggere Fritar Friggere Qualificar Qualificarsi Qualificar Qualificar-se Qualificar Qualificar-se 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 Quantidade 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 quantità funzione modesto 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 garagem box auto garagem box auto garagem box auto garagem box auto profundo Farina Estranjero Inoltrare Fritar Qualificar Qualificar Qualificar-se Quantidade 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 Função Funcione Funcione Modesto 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 Garagem Box-auto Garagem Box-auto Profundo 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 Frase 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 Grau Grado Grau Grado Grau Grado Grau Grado Grammatica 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 Isolar Isolato Isolar Isolato Isolar Isolato Isolato Solitario Anziar Anelare Anziar Anelare Anziar Anelare Anziar Anelare Allarme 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 Abandonar Abandonare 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 Variare Ostentar Vanteria Ostentar Vanteria Ostentar Vanteria Ostentar Vanteria Frase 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 Grau Grado Grau Grado Gramática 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 Isolar Isolato Isolar Isolato Solitário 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 Ansear Anelare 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 Alarme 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 Abandonar Abandonare Abandonar Abandonare Variare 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 ostentar vanteria ostentar vanteria investigar indagare investigar indagare investigar indagare investigar indagare preciso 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 Zeparcer Svanire Zeparcer Zvanire Zeparcer Zvanire Zeparcer Zvanire Em medida Misurare Em medida Misurare Em medida Misurare Em medida Misurare Lamento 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 Morire di fame. Morire di fame. Justificar. Justificar. Reforma. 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 Dedicare. Dedicare. Tendere. Tendere. Investigare. Indagare. Investigare. Indagare. Preciso. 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 Desaparecer. Svanire. Desaparecer. Svanire. A medida. A medida. Misurare. A medida. Misurare. Lamento. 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 Morire di fame. Morire di fame. Morire di fame. Justificar. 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 Reforma. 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 Divicar. Dedicare. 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 Tendere. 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 Allegare. Inspecionare. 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 Percire. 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 Per essere, perire, sicuro, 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 sicuro. Restorare, ristabilire, adquirir, acquisire, acquisire, adquirire, acquisire, acquisire, adquirire, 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 adquirire. Acquisire, occupare, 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 office. Surar, piangere, surar, piangere, surar, piangere. Suspeito, sospettare, resmungar, brontolare. Brontolare, anexar, allegare, anexar, allegare. Inspecionar, inspecionare, inspecionare. Percire, perire, perire. Seguro, seguro, seguro. Restaure, ristabilire, adquirir. Acquisire, adquirir. Acquisire, ocupar, ocupare, ocupar, ocupare. Surar, piangere, surar, piangere. Suspeito, sospettare, suspeito. Sospettare, resmungar, brontolare. Resmungar, brontolare. Entretter, intrattenere. Entretter, intrattenere. Entretter, intrattenere. Começar, cominciare. Começar, cominciare. Começar, cominciare. Começar, cominciare. consumir compreendere compreender compreendere Compreendere Localizzazione Accelerare Accelerare Preservar Conserva Maduro Naturo Falta Mancanza Interrumpere Interrompere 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 Entretter Intrattenere Entretter Intrattenere Começar Cominciare Começar Cominciare Consumir Consumare Consumir Consumare Compreender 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 Localização Posizione Localização Posizione Accelerare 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 Preservar Conserva Preservar Conserva Maduro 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 Maturo Falta Mancanza Falta Mancanza Interromper Interrompere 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 Superar Superare superare exportare exportare modificare modificare stimativa conter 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 apreciare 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 insistire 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 insistere responsabile a reconhecer a reconoscere a reconhecer a reconocere a reconhecer a reconhecer a reconoscere a reconoscere distinguir distinguere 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 Distinguire Distinguere Superare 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 Esportare Esportare Modificar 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 modificare estimativa estima estimativa estima conter trattenere conter trattenere apreciar aprezzare aprezzare insistire insistere insistire responsabile responsabile reconhecer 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 distinguir distinguere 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 coinvolgere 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 Intrometter-si Recompensa Tormento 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 Lanzamento Pubblicazione Lanzamento Pubblicazione Lanzamento Pubblicazione Lanzamento Pubblicazione Scarp Scarico Scarp Scarico Scarico Supportare Esitare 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 Substituto Potenziale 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 Involver Coinvolgere Involver coinvolgere invadir intromettersi invadir intromettersi recompensa ricompensa recompensa ricompensa tormento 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 lanzamento publicazione lanzamento publicazione scap scarico scap scarico supportar sopportare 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 esit esitare esit esitare sostituto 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 potenzial potenziale potenzial potenziale negligencia trascurare negligencia trascurare negligencia trascurare negligencia trascurare detalho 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 Confundir Confuso Recebo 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 ricevuta ricevo ricevuta migliorare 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 promuovere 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 Promover Promovere Promovere Promuovere Apropriado Corretto Apropriado Corretto Apropriado Corretto Apropriado Corretto Difuso Difondere Difuso diffondere diffuso diffondere diffuso diffondere privado privato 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 negligenza Trascurare Negligenza Trascurare Detalhe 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 Acalmar Lenire Acalmar Lenire Confundir Confuso Confundir Confuso Recebo Recebuta Recebo Recebuta Melhorar Melhorare Melhorar Melhorare Promover Promovere Promover Promovere Apropriado Corretto Apropriado Corretto Difuso Difondere Difuso Difondere Privado Privato Privado Privato Ruina Rovinare Ruina Rovinare Ruina Rovinare Ruina Rovinare Camava, strato, alterare, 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 alterare. alterare specular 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 impulso sollecitare impulso sollecitare impulso sollecitare esercizio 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 ignorare ignorare representare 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 esconder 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 nascondere total totale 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 ruina rovinare ruina rovinare camada strato camada strato alterare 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 especular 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 impulso sollecitare impulso sollecitare esercizio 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 ignorare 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 representare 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 esconder nascondere esconder nascondere total totale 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 vagular lusingare vajular, lusingare, vajular, lusingare, vajular, lusingare, excepcional, excepcionale, excepcional, excepzionale personalità personalità ampliar estendere ampliare estendere riferir fare riferimento Reembolso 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 Oportunidade Oportunità Oportunidade Oportunità Oportunidade Oportunità Oportunidade Oportunità Poucos Póqui Poucos Póqui Poucos Póqui Poucos Póqui moderare confiabile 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 affidabile bajular lusingare bajular lusingare excepcional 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 personalidade personalità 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 ampliar estendere ampliar estendere referir fare riferimento referir fare riferimento reembolso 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 oportunidade oportunità oportunidade oportunità poucos pochi poucos pochi moderado moderare moderado moderare confiável affidabile confiabile affidabile absorver absorbire absorver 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 absorvere dare la precedenza invitar meditare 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 psicologia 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 embaraçar imbarazzare embaraçar imbarazzare Embarazzare Reprovação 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 Residente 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 resistire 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 desconcertare disorientare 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 afirmare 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 absorver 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 produção dare la precedenza produção dare la precedenza meditar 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 psicologia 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 embaraçar embarazare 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 reprovação rimprovero reprovação rimprovero residente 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 resistire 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 desconcertare disorientare desconcertare disorientare afirmare afirmare Affirmare Admitere Pedestre Pedone Pedestre Pedone Perseguir Perseguitare Perseguitare Perseguiare Perseguitare perseguire faccio di conto fingere circolare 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 contemplare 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 lidar farfronte lidar far fronte, lidar, far fronte, lidar, far fronte, adaptare, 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 adotare, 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 enviar, sottoscrivi, enviar, sottoscrivi, enviar, sottoscrivi, enviar, sottoscrivi, admitem, amettere, admitem, amettere, pedestre, pedone, perseguir, perseguitare, perseguir, perseguitare, faz de conta, fingere, faz de conta, fingere, circolare, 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 contemplare, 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 lidar, far fronte, lidar, far fronte, adaptare, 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 adotare, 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 enviar, sottoscrivi, scrivi enviar sottoscrivi convencer convincere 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 con vincere Atributo Pesquisa Sondaggio Pesquisa Sondaggio Pesquisa Sondaggio Pesquisa Sondaggio Investire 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 Rallegrare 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 Contar con Fare affidamento Contar con Fare affidamento Facilmente Comunicar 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 Perplexo Imbarazzare Perplexo Imbarazzare Perplexo Imbarazzare Perplexo Imbarazzare nervoso convencer attributo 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 pesquisa sondaggio pesquisa sondaggio investir investire investir investire torcer rallegrare torcer rallegrare contare con fare affidamento contare con fare affidamento facilmente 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 comunicare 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 perplexo imbarazzare perplexo imbarazzare nervoso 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 oposto difronte oposto difronte oposto difronte oposto difronte perdão perdona perdão perdona perdão perdona perdão perdona paciente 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 assistente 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 cronogramma programma cronogramma programma cronogramma programma cronogramma programma Sincero Restringir Limitare Restringir Limitare Acalentar Accarezzare Excluir Excludere Excluir Genuino Opposto Di fronte Di fronte Perdão Perdona Perdona Paciente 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 Assistente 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 Cronograma Programa Cronograma Programa Sincero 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 Restringir Limitare Restringir Limitare Acalentar Accarezzare Acalentar Accarezzare Excluir Excludere Excluir Excludere Genuíno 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 Selvagem Selvaggio Selvagem Selvaggio Selvagem Selvaggio Selvagem Selvaggio Intrincato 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 intricato exótico exótico imperativo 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 ADEGUATO MUTU RECIPROCO MUTU RECIPROCO MUTU RECIPROCO SPLENDIDO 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 Splendido, brillante, supremo, supremo. Supremo, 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 minucioso, completo, minucioso, completo, minucioso, completo. Selvagem, selvaggio, selvagem, selvaggio. Intrincado, intricato, intrincado. Intricato, exótico, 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 exótico. Imperativo, imperativo, imperativo. Adequato, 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 adequato. Mútuo, recíproco, mútuo. Recíproco, espléndido. Splendido, espléndido, espléndido. Splendido, brillante, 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 brillante. Supremo, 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 supremo. Minucioso, completo, minucioso, completo. Atlético, atlético. Atlético, atlético. Atlético, atlético. Atlético, atlético. Finale Destruttivo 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 Distruttivo Distruttivo Distante Distaccato Distante Distaccato Distante Distaccato Distante Distaccato Deliberato deliberato separato separato luto dolore luto luto dolore fisica fisico transparente obstinado Atletico Final Distruttivo Distruttivo Distante Distaccato Distante Distaccato Librar Deliberato Librar Deliberato Separato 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 Luto Dolore Luto Dolore Fisica Fisico Fisica Fisico Transparente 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 Obstitely Obstynado e Obstynado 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 Experimentare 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 puntuale puntuale russero maleducato preferibile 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 nudo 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 femminino femminile femminino femminile femminino femminile deficiente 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 Delicato Tendencia Tendencia Experimentare Pontual Grosseiro Maleducato Preferibile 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 Nudo Nudo Femnino Femminile Femminino Femminile Deficiente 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 Conciso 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 Carriera Voto Votazione Voto Votazione Voto Votazione Voto Votazione Escravidão Escravidão Arquitetura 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 Applausi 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 Escultura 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 scultura termometro suspender sospendere ereditare ereditare Hereditare Característica Carreira Carriera Voto Votazione Voto Votazione Escrivita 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 Arquitetura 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 Aplauso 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 Escultura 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 Termometro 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 Suspender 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 Eredar Hereditare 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 Característica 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 Reforzar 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 Acusare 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 despesas bilancio extremo extremo allungare allungare cerimonia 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 arrepender rimpiangere arrepender rimpiangere arrepender rimpiangere empreendimento empresa empreendimento empresa empreendimento empresa empreendimento empresa atingir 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 Tragedia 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 Reforçar Rafforzare Reforçar Rafforzare Acusar Acusare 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 Despesas Bilancio Despesas Bilancio Extremo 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 Esticam Allungare Esticam Allungare Cerimonia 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 Arrepender Rimpiangere Arrepender Rimpiangere Empreendimento Empresa Empreendimento Empresa Atingir Ragiungere Atingir Ragiungere Tragèdia Tragédi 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 Tragèdi Tragédi Tragédi Trag 되어 avarento desemprego disoccupazione disoccupazione esterno equatore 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 estima estima alfabetizado colto conservador prudente conservador prudente conservador prudente pura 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 obscurecer oscuro obscurecer oscuro obscurecer oscuro obscurecer oscuro avarento avaro avarento avaro desemprego disoccupazione desemprego disoccupazione esterno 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 equatore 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 estima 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 racional racionale racional racionale alfabetizado colto Alfabetizado Colto Conservador Prudente Conservador Prudente Puro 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 Obscurecer Oscuro Obscurecer Oscuro Esquisito Strano Esquisito Strano Esquisito Strano Saum Sano di mente Saum Sano di mente Saum Sano di mente Saum sano di mente, struttura, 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 Aristocrazia Salario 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 Grav Grave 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 Zelo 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 Tentativas Proba Tentativas Proba Tentativas Proba Tentativas Proba Fardello Regno Regno Esquisito Estrano Esquisito Estrano São Sano di mente São Sano di mente Estrutura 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 Aristocracia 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 Salario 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 Grave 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 Zelo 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 Tentativas Prova Tentativas Prova Fardo Fardello Fardo Fardello Reino Regno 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 Vago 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 Aparente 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 apparente intera intero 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 estabelecire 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 estabilire estabilire absurdo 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 exige richiesta exige richiesta exige richiesta exige richiesta fornesse forniatura fornessem fornitura fornessem forneura fornessem fornica grotto grigio grotto grigio grotto grigio grutto grigio quadro Harlem telai quattro Harlem telaio quadro armação telaio quadro armação telaio fonte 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 vago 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 aparente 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 inteira inteiro inteira inteiro estabelecer estabilire estabelecer estabilire absurdo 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 exigem a riqueza exigem a riqueza fornecem fornitura fornecem fornitura bruto greggio bruto greggio quadro armação telaio quadro armação telaio fonte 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 crepuscolo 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 consciente consapevole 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 abstrato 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 concreto calcestruzzo concreto calcestruzzo concreto Calcestruzzo Concreto Calcestruzzo Intavel Notevole Intavel Notevole Intavel Notevole Intavel Notevole Elivio Sollievo Elivio Sollievo Alivio Sollievo Alivio Sollievo Conceder Conferire Conceder Conferire Conceder Conferire Conceder Conferire Empreender Intraprendere Empreender Intraprendere empreender intraprendere empreender intraprendere defesa difesa defesa difesa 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 timido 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 crepúsculo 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 consciente consapevole consciente consapevole abstrato astratto abstrato astratto concreto calcestruzzo concreto calcestruzzo montável notevole montável notevole alivio alivio sollievo alivio sollievo alivio conceder conferire conceder conferire empreender empreender intraprendere empreender empreender intraprendere defesa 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 tímido timido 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 Durabile durabile cospicuo cospicuo assimilar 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 Solenne Notorio Famigerato Notorio Famigerato Perseguire Perseguire Sottile Utilizzare Convertire Convertire Disprezare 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 Durável Durevole Durevole Conspicuo Conspicuo Assimilar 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 Assimilare Solene Solenne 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 Notório Famigerato Notório Famigerato Prusquire Perseguire Prusquire Perseguire Sottile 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 Utilizzare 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 Convertire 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 Desprezar Disprezare Desprezar Disprezare Satisfazer Indulgere Imamoria Immemorabile Immemorial Immemorial Immemorabile Construtivo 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 Compensar Compensar Compensare. Incontro. Incontrare. Tipico. Intenso. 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 Tradire. Trair. Tradire. Tradire. Dominar. Dominare. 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 Satisfazer. Indulgere. Imemorial. Imemorabile. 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 Costruttivo Compensare Incontro Tipico Intenso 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 Specializar Specializar-se Specializar-se Trair Tradire Tradire Dominar Dominare Primitivo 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 Aviazione Navigazione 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 Recurso Resursa Temporario Temporaneo Temporaneo Temporario Temporaneo Par Paio Par Paio Par Paio Par Paio Agricultura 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 Incomodo fastidio incommodo fastidio incommodo fastidio incommodo fastidio crudeltà crudeltà priensa adempiere primitivo aviazione navigazione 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 recurso risorsa recurso risorsa temporario temporaneo temporario temporaneo par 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 agricoltura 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 incommodo incommodo fastidio incommodo fastidio crudelo crudel crudeltà crudeltà crudelta crudeltà crudeltà Creare Absoluto Renderizzare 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 A rendere Redilizar A rendere Suplicare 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 Planar Librar-si Planar Librar-si Planar Librar-se Planar Librar-se Ajustar Regolare Ajustar Regolare Ajustar Regolare Ajustar Regolare Dissoluto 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 Rigoroso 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 Flicidad Beatitudine, effluisivare. Antipatia. Gerar, creare, gerar, creare, absoluto, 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 renderizar, arrendere, renderizar, arrendere, suplicar, suplicare, suplicar. Planar, librarsi, planar, librarsi, ajustar, regulare, ajustar, regulare, dissoluto, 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 rigoroso, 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 felicidade, beatitudine, felicidade, beatitudine. Antipatia. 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 Reação. Reazione. Reação. Reazione. Reação. Reazione. Satellitare. Satellitare. demora ritardo indispensabile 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 obrigação obbligo obrigação obbligo Obrigação Obligo Obrigação Obligo Oracum Oraculo Oracum Oraculo Oracum Oraculo Oracum Oraculo Irvairo Herede Irvairo Herede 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 Essencial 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 Reação Reazione Atmosfera Satellite Satellitare Satellitare Excesso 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 Demora Retardo Demora Retardo Indispensabile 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 Obrigação Obligo Obrigação Obligo Oráculo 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 Irvairo Erede Irvairo Erede Essenziale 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 Costante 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 Incurável Incurabile Incurável Incurabile Incurável Incurabile Incurável Incurabile infinito irresistibile irresistibile estéril distinto distinto special particolare special particolare special particolare especial particolare denso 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 Testimonia Testimone Costante Constante Incurável Incurabile Incurável Incurabile Infinito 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 Irresistível Irresistibile Irresistível Irresistibile Stérile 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 Distinto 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 Especial Particolare Especial Particolare Denso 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 Diplomacia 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 Testimonia Testimone Testimonia Testimone Ambiguo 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 poppa poppa anarchia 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 scrutinio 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 reputazione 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 sperone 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 Categoria Desgraça Destino Desgraça Destino Desgraça Destino Desgraça Destino Uso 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 Instituição Instituzione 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 Ambiguo Poppa Anarquia Anarquia Scrutinio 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 Reputação Reputazione Reputação Reputazione Esporão Sperone Esporão Sperone Categoria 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 Desgraça Destino Desgraça Destino Uso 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 Instituição Instituzione Instituição Utilitario Utilità Utilitario Utilità Utilitario Utilità Utilitario Utilità Panorama Paesaggio Posterità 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 Cendencia Prole Cendencia Prole Cendencia Prole Cendencia Prole Schfars Travestimento Schfars Travestimento Schfars Travestimento Schfars Travestimento Congresso Congresso Geometria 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 Estada Sogiorno Estada Sogiorno Estada Sogiorno Estada Sogiorno Expedição Expedizione Expedição Expedizione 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 Orbita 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 Utilitario Utilità Utilitario Utilità Panorama Paesaggio Panorama Paesaggio Posterità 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 Scendenza Prole Scendenza Prole Schfarce Travestimento Schfarce Travestimento Congresso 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 Geometria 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 Stada Soggiorno Stada Soggiorno Spedizione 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 Orbita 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 Canal Canal Canale Canal Canale Canal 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 Canale Profezia Profezia Devastare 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 Vivo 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 Relação sexual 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 Contra Nello stesso modo semelhante nello stesso modo semelhante nello stesso modo identificazione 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 imaginario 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 Canal Profecia Devastare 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 Vivido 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 Relação sexual Rapporto Relação sexual Rapporto Arrogante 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 Contra Contro Contra Contro Semelhante Nello stesso modo Semelhante Nello stesso modo Identificação Identificazione Identificação Identificazione Imaginario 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 Impressionante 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 ansioso, aria, la zona, aria, la zona, aria, la zona, aria, la zona, invurgognavo, si vergogna, invurgognavo, si vergogna, invurgognavo, si vergogna, invurgognavo, si vergogna, tarefa, assegnazione, terefa, assegnazione, terefa, assegnazione, terefa, assegnazione, brisa, brezza, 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 trazer, portare, trazer, portare, trazer, portare, trazer, portare, atenção, attenzione, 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 com moro, celebrare, com moro, celebrare, com moro, celebrare, com moro, celebrare, certo, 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 impressionante, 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 ansioso, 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 Aria La zona Aria La zona Invergognavo Si vergogna Invergognavo Si vergogna Tarefa Assegnazione Tarefa Assegnazione Brisa Brezza Brisa Brezza Trazer Portare Trazer Portare Atenção Atenzione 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 Com o muro Celebrare Com o muro Celebrare Certo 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 Enganação Trufare Enganação Trufare Enganação Trufare Enganação Trufare FACUVA Università FACUVA Università FACUVA Università FACUVA Università Caixa Denuncia Caixa Denuncia Caixa Denuncia Caixa denuncia collegare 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 conveniente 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 Conversazione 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 Custo Costo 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 credito credito ingannare ingannare decidere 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 enganação trufare enganação trufare faculdade universitar faculdade universitar queixa denuncia queixa denuncia conectar collegare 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 conveniente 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 conversação conversazione conversação conversação custo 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 credito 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 ingannar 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 ingannare decidir decidere decidir decidere partem partire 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 Dependere Depressivo Depresso Descobrir Discussão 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 Discussione Discussão Discussão Discussione Em dobro Doppio Em dobro Doppio Em dobro Doppio Em dobro Doppio Duvida dubbia duvida dubbia duvida dubbia duvida dubbia educação formazione scolastica educação formazione scolastica educação formazione scolastica educação formazione scolastica esvaziar vuoto esvaziar vuoto esvaziar vuoto esvaziar vuoto o suficiente abastanza partire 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 depender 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 depressivo depresso depressivo depresso descobrir scoprire descobrire scoprire discussão discussione discussão discussione em dobro doppio em dobro doppio dúvida dubbia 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 educação formazione scolastica educação formazione scolastica educação formazione scolastica esvaziar vuoto esvaziar vuoto o suficiente abastanza o suficiente abastanza igual pare pari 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 esattamente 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 esaminare con licenza scusa con licenza scusa con licenza scusa con licenza scusa falla fallimento falla fallimento falla fallimento falla fallimento giusto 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 Apretar Alacciare Previsione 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 Franco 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 Igual Pari Igual Pari Especialmente Particularmente Especialmente Particularmente Exatamente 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 Examinar Examinare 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 Com licença Scusa Com licenza Scusa Falha Fallimento Falha Fallimento Justo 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 Apertar Alacciare Apertar Alacciare Previsão Previsione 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 Franco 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 Inseto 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 Insetto Invece di Anziché Invece di Anziché Invece di Anziché Invece di Anziché Faça un plano Far un piano Faça un plano Far un piano Faça un plano Faça un plano. Certificarsi perché? Assicurarsi. Occupazione. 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 Prisão. Trigione. Prisão. Trigione. Prisão. Trigione. Prisão. Trigione. Secretario. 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 SILENZIO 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 TEMPERATURRA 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 Temperatura Commercio Inseto Inseto Inves de Anziché Inves de Anziché Faça un plano Far un piano Faça un plano Far un piano Certificar-se porque Assicurarsi Certificar-se porque Assicurarsi Occupação Occupazione Prisão Trigione Secretário Secretário Silencio Silenzio, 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 temperatura, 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 commercio, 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 vegetal, verdura, vegetal, verdura. vegetal verdura vegetal verdura allegro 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 limitar stretto limitar stretto limitar stretto limitar stretto recorrer recorrere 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 ricorrere situazione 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 di letto di letto Diletto Amirant Amiraglio Amirant Amiraglio Amirant Amiraglio Amirant Amiraglio Vuorio Funerale Vuorio Funerale Vuorio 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 Funerale Tesouro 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 Admiração Amirazione Admiração Amirazione Admiração Amirazione Admiração Amirazione Vegetal Verdura Vegetal Verdura Allegro Allegro Limitar Stretto Limitar Stretto Recorrer Recorrere Recorrer Situação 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 Dilete Diletto Dilete Diletto Amirante Amiraglio Amirante Amiraglio Vuorio Funerale Velório Funerale Tesouro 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 Admiração Amirazione Admiração Amirazione Assentimento Ascenso Assentimento Assenso Assentimento Assenso Assentimento Assenso Renda Arredito Renda Arredito Renda Arredito Renda Arredito Compostível Carburante Compostível Carburante Compostível Carburante Compostível Carburante Mobília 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 Abrigo Arreparo Abrigo Arreparo Abrigo Arreparo Abrigo Arreparo Território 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 territorio, imitazione, imitazione, alternativa, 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 folhagem, folhame, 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 prefaccio, prefazione, prefaccio, prefazione, prefaccio, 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 prefacione, assentimento, assenso, assentimento, assenso, renda, reddito, renda, reddito, combustível, carburante, combustível, carburante, mobília, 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 abrigo, riparo, abrigo, riparo, territorio, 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 imitação, imitazione, imitação, imitazione, alternativa, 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 folhagem, folhame, folhame, prefaccio, prefacione, prefacione, Trav beliefs, prefaccio, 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 pref Partenza Superficie Bargania Affare Bargagna Affare Etrezar para Essere in ritardo per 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 Ignoranzia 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 ignoranza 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 popularità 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 Mercatoria. Merce. Antecessore. Predecessore. Antecessore. Predecessore. Antecessore. Predecessore. Antecessore. Predecessore. Hospitalidade. Hospitalità. Hospitalidade. Hospitalità. Hospitalidade. Hospitalità. Travessura. Dispetto. Travessura. Dispetto. Saída. Partenza, saída, partenza, superficie, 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 barganha, affare, barganha, affare, atrasare, atrasare, para, essere in ritardo per, atrasare, para, essere in ritardo per, ignorancia, ignoranza, ignorancia, ignoranza, Popularità, popularità, mercadoria, merce, antecessor, predecessore, antecessor, predecessore, Hospitalità, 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 trazzo, tratto, trazzo, tratto, trazzo, tratto, traivor, traditore, traidor, traditore, enigma, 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 enigma. Consolo Conforto Consolo Conforto Consolo Conforto Consolo Conforto Visão Visione Visão Visione Visão Visione Visão traição traimento pasto pascolo pasto pascolo pasto pasto pascolo renome fama renome fama renome fama fama embarcação nave embarcação nave embarcação nave embarcação nave espécime campione espécime campione espécime campione traço tratto traço tratto traidor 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 enigma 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 consolo conforto consolo conforto visão visão visione visão visione traição tradimento traição tradimento pasto pascolo pasto pascolo renome fama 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 embarcação nave embarcação nave spécime campione spécime campione vestigio traccia vestigio traccia vestigio traccia vestigio traccia descanso sonno descanso sonno descanso sonno descanso sonno colheita chial recoglie comprimento pequeno garage borach comp polarization löbo catal лич reccholler 黑 echt GRID TATTO ELEMENTO DOR SPASIMO CHMULTO RIVOLTA CHMULTO RIVOLTA CHMULTO A RIVOLTA TEMPRANÇA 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 Temperanza Temperanza Temperamento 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 Expansão Expansione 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 Vestigio Traccia Vestigio Traccia Descanso Sonno Descanso Sonno Colheita Raccogliere Colheita Raccogliere Tatto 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 Ilmento Elemento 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 Dor Spasimo Dor Spasimo Tumulto Rivolta Tumulto Rivolta Temperança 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 Temperamento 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 Expansione Relance Veia Vena Veia Vena Veia Vena Veia Vena Conclusione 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 Rivolta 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 Pessimista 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 di vernaio fantasticheria di vernaio fantasticheria di vernaio fantasticheria mistura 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 miscela specialista esperto specialista esperto specialista esperto estes rapimento estes rapimento estes rapimento estes rapimento estes rapimento estes rapimento pioneiro PIONIARE RULANCE OCCHIATA VEIA VENA VEIA VENA Conclusione Revolta Pessimista Deveneio Deveneio Mistura Especialista Esperto Estes Rapimento Pionairo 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 Vingança Vendetta Vendetta Vingança Vendetta Vingança Vendetta Montez Quantità Montez Quantità Montez Quantità Montez Quantità Reposo Autore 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 Pubblico Trono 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 Prospettiva Prospettiva Expressão Expressione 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 Benefatore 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 Benefattore. Subborgo. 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 Vinganza. Vendetta. Vinganza. Vendetta. Montez. Quantità. Montez. Quantità. Reposo. Riposo. Reposo. Riposo. Autor. Autore. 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 Pubblico. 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 Trono. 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 Perspetiva. Prospetiva. Perspetiva. Prospetiva. Expressão. Expressão. Expressione. Expressão. Expressione. Benefettor. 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 Suburbio. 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 Desculpa. Scusa. Desculpa. Desculpa. Proposta. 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 Proposta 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 Estagio Fase Estagio Fase Estagio Fase Estagio Fase Suboriar Assaporare Suboriar Assaporare Suboriar Assaporare Suboriar Assaporare Drenar Drenare Drenar Drenare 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 Nazionalità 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 Entrada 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 Entrada, chegada, arrivo, ameaçadas di extinzione. In via di extinzione, ameaçadas di extinzione. Maioria, maggioranza. Desculpa, scusa. Proposta, proposta. Estagio, fase. Assaporare. Drenare. Drenare. Drenar. Drenare. Nacionalidade. Nacionalidade. Entrada. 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 Chegada. Arrivo. Chegada. Arrivo. Ameaçadas di extinzione. Em via di extinzione. Ameaçadas di extinzione. Em via di extinzione. Maioria. Majoranza. Maioria. Majoranza. Temos. Temos. Testardo. Temos. Temos. Testardo. Temos. Testardo. Temos. Traccia. Pista. Traccia. Pista. Traccia. Pista. Traccia. Parlamento. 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 juramento raro raro receita reddito receita reddito receita reddito imenso enorme imenso enorme enorme imenso enorme caçar caça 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 pressione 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 ghiacciaio ghiacciaio temos testardo pista traccia traccia parlamento parlamento juramento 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 raro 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 receita redito receita redito imenso enorme imenso enorme caçar caccia caçar caccia pressão pressione pressão pressione gelera ghiacciaio gelera ghiacciaio metrópole metrópoli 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 Prateria Verso Culla Verso Culla Verso Culla Incidente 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 Incapacidade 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 incapacità incapacità compactar compacta compactar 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 compacto compactar compatto ELEZIONE CARIDAD CARITAD XAMINÉ CAMINO XAMINÉ CAMINO XAMINÉ CAMINO XAMINÉ CAMINO MINISTRO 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 Metropoli Predaria Verso Culla Incidente Incidente Incapacidade Incapacità Compactar Compacto Compatto Elezione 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 Caridad Carità Carità Chaminé Camino Chaminé Camino Ministro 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 Levantar Aumentare Levantar Aumentare Levantar Aumentare Levantar Aumentare Reciclar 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 Riciclare distanza Distancia Armazenamento Conservazione Siena Scena Di una vez Al tempo Direto Direto Conduta Conduta Aumentare Levantare Aumentare Reciclar Reciclare Reciclar Reciclare Distancia Distanza Distancia Distanza Armazenamento Conservazione Armazenamento Conservazione Siena Scena Siena Scena Gesto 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 Di una vez Al tempo Di una vez Al tempo Direto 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 Conduta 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 Aspeto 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 Colonia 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 finalmente comportamento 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 decair decadimento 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 pano Stoffa. Penno. Stoffa. Penno. Stoffa. Penno. Stoffa. Immigrante. Emigrante. Immigrante. Emigrante. Immigrante. Immigrante. ったes, emigrante, philosopher, filosofia, filosofia, vittima, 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 Vittima Bilhão Miliardo Bilhão Miliardo Bilhão Miliardo Bilhão Miliardo Armamento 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 Colónia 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 Afinalmente Almeno Afinalmente Almeno Comportamento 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 Decair Decadimento Decair Decadimento Pano Stofa Pano Stofa Imigrante Emigrante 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 Filosofia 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 Vítima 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 Bilhão Billhão Armamento Armamento De una vez só Subito De uma vez só Subito De uma vez só Subito De uma vez só Subito. Finalmente. Alla fine. Finalmente. Alla fine. Finalmente. Alla fine. Alla fine. Informazione. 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 Informazione, punto, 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 interazione, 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 interazione. Interazione, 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 intervista, colloquio, intervista, colloquio, intervista, colloquio, principalmente. Principalmente. principalmente guerra nativo nativo subito finalmente alla fine informazione informazione punto punto principalmente guerra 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 nativo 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 obedecer obedecire operare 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 operazione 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 produrre, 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 provar, dimostrare, provar, dimostrare, provar, dimostrare, provar, dimostrare. rapidamente reduzir ridurre geladeira frigorifero geladeira frigorifero geladeira frigorifero refiuto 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 obedecer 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 operar operare operare operação operazione piena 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 produzir produrre produzir produrre provar dimostrare provar dimostrare rapidamente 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 reduzir redurre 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 geladeira frigorifero geladeira frigorifero refiuto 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 religioso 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 esigir richiedere risposta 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 REZO REUTILIZO REZO REUTILIZO REZO REUTILIZO REZO REUTILIZO SEGURANÇA SIGUREZZA SEGURANÇA SIGUREZZA SEGURANÇA SIGUREZZA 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 SENIOR ANZIANO SENIOR ANZIANO SENIOR ANZIANO SENIOR ANZIANO SENTIDO SENSO Sentido Senso Sentido Senso Sentido Senso Servire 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 affiado acuto pesciar giro turistico pesciar giro turistico pesciar giro turistico pesciar giro turistico religioso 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 esigir richiedere esigir richiedere risposta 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 reso riutilizzo rezo riutilizzo segurança sicurezza segurança sicurezza senior senior anziano senior anziano sentido senso sentido senso servire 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 afiado acuto afiado acuto pesciar giro turistico giro turistico pesciar giro turistico subtrair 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 sugerire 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 descanso riposa ti descanso riposa ti descanso riposa ti descanso ripostati imposto imposta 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 imposto imposta do che di do che di do che di Di, do che, di, tor, giro, tor, giro, tor, giro, calças, i pantaloni, calças, i pantaloni, calças, i pantaloni, calças, i pantaloni, união, unione, união, unione, valioso, prezioso, valioso, prezioso, valioso, prezioso, valioso, prezioso. Lazer, tempo libero, lazer, tempo libero, lazer, tempo libero, subtrair, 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 Di Do che? Di Tor Giro Tor Giro Calças E pantaloni? Calças E pantaloni? Unione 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 Valioso Prezioso Valioso Prezioso Laser Tempo libero Laser Tempo libero Propriedade Decoro Propriedade Decoro Propriedade Decoro Propriedade Decoro Planeta Pianeta Planeta Pianeta Planeta Pianeta Pianeta Organizzazione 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 Nomear Nominare Nomiar Nominare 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 Competire Competere Competire Competere Competire Competere Competire Competere Acusa Acusa. Tortura. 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 Tortura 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 Graduato Diplomato Graduato Diplomato Graduato Diplomato Graduato Diplomato Fisica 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 Chalet Cottage Chalet Cottage Chalet Chalet Cottage Chalet Cottage Proprietà Decoro Proprietà Decoro Planeta Pianeta Planeta Pianeta Organizzazione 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 Nomear Nominare Nomiare Nominare Competire Competere Competire Competere Acusação Acusa Acusação Acusa Tortura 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 Graduato Diplomato Graduato Diplomato Fisica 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 Chalet Chalet Cottage Chalet Cottage Riqueza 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 totale sei senza sei senza sei senza sei senza abbandono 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 Abandono. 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 Aceitar. Acettare. Aceitar. Aceitare. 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 Acettare. Conquistar. Raggiungere. Conquistar. Raggiungere Conquistar Raggiungere Conquistar Raggiungere Viciado Dipendente Viciado Dipendente Viciado Dipendente Viciado Dipendente Adolescencia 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 Vantagem Vantaggio Vantagem Vantaggio Vantagem Vantaggio Vantagem Vantaggio Anunciar Publicizzare Anunciar Publicizzare Anunciar Publicizzare Anunciar Publicizzare Riqueza A ricchezza Riqueza A ricchezza Todo Totale Todo Totale Sem Senza Senza Abandono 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 Aceitar Accettare Aceitar Accettare Conquistar Raggiungere Conquistar Raggiungere Viciado Dipendente Viciado Dipendente Adolescência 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 Vantagem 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 Vantaggio Anunciar Publicizzare Anunciar Publicizzare Aconselhar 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 Consigliare Aconselhar Consigliare Aconselhar Analisar Analizzare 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 Antiguidade Antico Argumento Discussione Argumento Discussione Argumento Discussione Argumento Discussione Auxiliar Assistere Auxiliar Assistere Auxiliar Assistere Auxiliar Assistere Associado Socio Associado Socio Associado Socio Associado Socio Atrai Atirare Atrai Atirare Atrai Atirare Atrai Atirare Horrible Terrible Horrible Terrible Horrible Terrible Horrible Terrible Dobrar piegare. Beneficiare. Beneficiare Aconselhar Consigliare Aconselhar Consigliare Analisare Analizzare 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 Antiguidade Antico Antiguidade Antico Argumento Discussione Argumento Discussione Auxiliar Assistere Auxiliar Assistere Associado Socio Associado Socio Atrai Atirare Atrai Atirare Horrível Terrible Horrível Terrible Dobrar Piegare Dobrar Piegare Beneficio Beneficiare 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 Respirare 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 Capaz Capace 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 Capaz Capace Cutar Raccogliere Cutar Raccogliere Cutar Raccogliere Cutar Raccogliere Comparar Confrontare Comparar Confrontare Comparar Confrontare Comparar Confrontare Complicado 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 Componente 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 concentrar-si Concentrar-se Concentrar-se Concentro Concetto Concentro Concetto Concepto Concepto Penance Condic pequeño Condicione Condicione Condizione Conformar-se Respirar Respirare Capaz Capace Capace Cutar Recogliere Cutar Recogliere Comparar Confrontare Comparar Confrontare Complicado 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 Componente Componente Comunente Consentrado Concentrarsi Concentrado Concentrarsi Conceito Concetto Conceito Conceito Condizione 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 Conformar Conformarsi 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 Enfrentar Afrontare Enfrentar Afrontare Enfrentar Afrontare Enfrentar Afrontare Fui citar Congratular-se con Fui citar Congratular-se con Fui citar Congratular-se con Fui citar Congratular-se con Considerar Tenere conto Considerar Tenere conto Consultar-se con Consultar-se con Consultare-se con Consultar-se con Consultare-se con Consultar-se con Consultare-se con Consultar-se con Consultare-se con Contacto-se con Contacto-se con Contacto-se con Contacto-se con contatto resumir contrasto contrasto convenienza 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 colaborare cooperare predire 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 enfrentar afrontare enfrentar afrontare felicitar congratularsi con felicitar congratularsi con considerare tenere conto considerare tenere conto consultar consultare consultare contato contatto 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 resumir recapitulare resumir recapitulare contraste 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 contrasto convenienza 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 Colaborare Prever Cooperação Cooperazione Cooperazione Cooperação Creatura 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 Criminoso Penal Criminoso Penal Criminoso Penal Criminoso. Penale. Zepigne. Colpetto. Zepigne. Colpetto. Zepigne. Colpetto. Zepigne. Colpetto. Divida. Debito. Divida. Debito. Divida. Debito. Debito. Declinio. Declino. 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 Scuglier. Raccogliere. scogliere, raccogliere, scogliere, raccogliere, decorare, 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 decorare diminuire difetto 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 cooperação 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 criatura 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 criminoso penale cipinha colpeto cipinha colpeto divida debito divida debito declínio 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 escolher raccogliere escolher raccogliere decorare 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 diminuir diminuire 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 defeito difetto defeito difetto entregar consegnare entregar consegnare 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 entregar consegnare descrever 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 bagatela Tartufo Bagatela Tartufo Bagatela Tartufo Bagatela Tartufo O comunismo Comunismo O comunismo Comunismo O comunismo Comunismo O comunismo Comunismo Mare, Marea, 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 Marea. Marea, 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 M statua statua 기도 denominiamo Un sermon sermon sermone sermon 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 presagio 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 Diàmetro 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 Entregar Consegnare Entregar Consegnare Descrever Descrivere Descrever Descrivere Bagatela Tartufo Bagatela Tartufo O comunismo Comunismo O comunismo Comunismo Mare Marea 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 Espetáculo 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 Estátua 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 Sermão Sermone Sermão Sermone Presagio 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 Diàmetro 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 Adversità Laço Satisfazione Satisfazione Stavo Tenuta Stavo Tenuta Stavo Tenuta Stavo Tenuta Oratore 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 Resgatar Salvare Resgatar Salvare Resgatar Salvare Resgatar Salvare Prado Prato Prado Prato Prado Prato Escassez Carenza Escassez Carenza Escassez Carenza Escassez Carenza Disillusione Decreto Adversità Laço Satisfação Satisfação Estado Tenuta Orador Resgatar Resgatar Salvare Prado Prato Prado Prato Escassez Carenza Escassez Carenza Desilusão Desilusione Desilusão Desilusione Decreto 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 Prigo Rischio Prigo Rischio Prigo Rischio Prigo Rischio Pedronizar Modelo Padronizar Modelo Padronizar Modelo Padronizar Modelo Fluido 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 Discipulo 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 Máxima Dramaturgo Tregua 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 Publicar Publicare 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 Inspiração Inspiração Inspirazione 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 Perigo Rischio Perigo Rischio Padronizzare Modello Padronizzare Modello Fluido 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 Discipolo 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 Massima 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 Milhares de Milhares de Dramaturgo Tregua Publicare Inspiração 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 Atrito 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 Atrito, digestione, versículo, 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 versículo. Versículo, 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 consiglio, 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 simbolo, gettone, simbolo, Gettone Simbolo Gettone Simbolo Gettone Valore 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 Transição Transizione Transição Transizione Transição Transizione Transição Transizione Pausa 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 Silencioso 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 Pergão Pagano Pergão Pagano Pergão Pagano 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 Atrito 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 Digestão Digestione Digestão Digestione Versículo Versetto Versículo Versetto Consalho Consiglio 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 Símbolo Gettone Símbolo Gettone Valor Valore Valor Valore Transição Transizione Transição Transizione Pausa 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 Silencioso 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 Pagano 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 Pessoal Personale Pessoal Personale Pessoal Personale Pessoal Personale Conferenza Que vale a pena? Di valore Di valore Acesso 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 Acompanhar Acompanhare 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 Ires Herético Ires Herético Ires Herético Irè Herético Orientação Orientamento Orientamento Orientação Orientamento Orientação Orientamento Obstacolo Obstáculo Obstacolo Obstacolo Pedir desculpas Madeira Pessoal Conferenza Conferenza Que vale a pena Di valore Acesso Acesso Acompanhar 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 Iras Herético Iras Herético Orientação Orientamento Orientação Orientamento Obstacolo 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 Pedir desculpas Scusar-se Pedir desculpas Scusar-se Madeira Leñame Madeira Leñame Maestad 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 Maestà, Maestà, Obre prima, Capolavoro, Obre prima, Capolavoro, Obre prima, Capolavoro, Statura, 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 Assumire, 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 Assum Assumere Astronauta Retorta Storta Retorta Storta Retorta Storta Retorta Storta Conseguência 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 Conseguenza Política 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 Anniversario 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 Aniversario. Ocance. Raggiungere. Ocance. Raggiungere. Ocance. Raggiungere. Ocance. Raggiungere. Majestà. Maestà. Majestà. Maestà. Obre-prima. Capolavoro. Obre-prima. Capolavoro. Estatura. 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 Assumir. Assumere. Assumir. Assumere. Astronauta. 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 Retorta. Storta. Retorta. Storta. Conseguência. Conseguenza. Conseguência. Conseguenza. Política. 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 Aniversario. Anniversario Occans Raggiungere Occans Raggiungere Ponto di vista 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 punto di vista, punto di vista, testimonianza, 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 refugio, porto, refugio, porto, soluzione, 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 assinata, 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 assinata. Premio Procriar Arrazza Procriar Arrazza Procriar Arrazza Procriar Arrazza Stranho Scomodo Stranho Scomodo Stranho Scomodo Stranho Scomodo Barrera Barriera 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 Comporta-se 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 Ponto di vista Ponto di vista Ponto di vista Punto di vista Testemunho Testemunianza Testemunho Testemunianza Refugio Porto Refugio Porto Solução Soluzione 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 Acessibile A disposizione Acessível A disposizione Premio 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 Procriar Raza Procriar Raza Estranho Scomodo Estranho Scomodo Barriera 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 Comportes Comportarsi Comportes Comportarsi Carn Carme Carn Carne Carn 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 bestano Destinazione Desinvolve Sviluppare Desinvolve Sviluppare Desinvolve Sviluppare Desinvolve Sviluppare Diligente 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 Dividir Dividere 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 Dividir, dividere, dovere, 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 dovere. Económico. Emergência. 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 Empregar. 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 Habilitar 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 Carne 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 Destino Destinazione Destino Destinazione Desenvolve Sviluppare Desenvolve Sviluppare Diligente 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 Dividir Dividere Dividir Dividere Viver Dovere Viver Dovere Economico Económico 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 Emergência Emergenza Emergência Emergenza Empregar Impegare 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 Habilitar Habilitare Habilitar Habilitare Incentivare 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 NEMICO AMBIENTE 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 APPAR CANCELLARE APPAR CANCELLARE APPAR CANCELLARE EXPOSIÇÃO MOSTRAR EXPOSIÇÃO MOSTRAR EXPOSIÇÃO MOSTRAR EXPOSIÇÃO MOSTRAR EXPLICAR EXPLICAR Explorare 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 Affascinare Feroce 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 Incentivar Incoraggiare Incentivar Incoraggiare Inimigo Nemico Inimigo Nemico Meio ambiente Ambiente Meio ambiente Ambiente Apagar Cancelare Apagar Cancelare Exposição Mostra Exposição Mostra Explicar Spiegare Explorare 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 Extinto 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 Affascinar Affascinar Affascinare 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 Afascinare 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 Figura Grip Influenza Grip Influenza Grip Influenza Grip Influenza Vovra Piegare Vovra Piegare Vovra piegare dobra piegare generoso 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 pressa fretta pressa fretta pressa fretta pressa fretta imaginação imaginazione imaginação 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 imediato Immediato. Incluir. Includere. Aumentare. Incluir. Incredibile. Incredibile. Figura. Grip. Influenza. Dobra. Piegare. Dobra. Piegare. Generoso. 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 Pressa. Freta. Pressa. Freta. Imaginação. Imaginazione. Imaginação. Imaginazione. Imediato. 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 Incluir. Includere. Incluir. Includere. Aumentare. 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 Incrivel. Incredibile. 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 Indipendente. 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 Industria. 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 Industria Infantile Informars Instruzione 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 Insulto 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 Intentar Avere intenzione Intentar AVERE INTENZIONE INTERPRETARE CONVIT INVITO CONVIT INVITO CONVIT INVITO CONVIT INVITO IRRITAR Irritare Independente Industria Infantile Informar Instruzione Instruzione Insulto Insulto Intentar Avere intenzione Intentar Avere intenzione Interpretar Interpretare Interpretare Convite Invito Convite Invito Irritar Irritare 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 Necessario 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 quarkiere vizionanza quarkiere vizionanza quarkiere transbordar estraripamento transbordar estraripamento transbordar estraripamento Transbordar Estraripamento Culpa Colpa Culpa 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 Elvo Scopo Elvo Scopo Elvo Scopo Elvo Scopo Risco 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 Humanidade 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 Humanità Humanidade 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 Humanità Chimica Proposizione Miniatura Necessario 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 Vizunhança Quartiere Vizunhança Quartiere Transbordar Estraripamento Transbordar Estraripamento Culpa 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 Alvo Scopo Alvo Scopo Risco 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 Humanidade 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 Quimica Proposizione Miniatura Ligazione Providanza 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 Providenza Compaione Dominio Angostia Instalação Servizio, estrutura Instalação Servizio, estrutura Instalação Servizio, estrutura Higiene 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 Conspiração Conspirazione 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 Conformidade Conformità Conformità Permissão Autorizzazione Permissão Autorizzazione Permissão Autorizzazione Permissão Autorizzazione Ligazione Legame Ligazione Legame Providenza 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 Compaixão Compassione Compaixão Compassione Domínio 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 Angostia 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 Instalação Servizio Estrutura Servizio Estrutura Higiene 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 Conspiração Conspirazione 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 Conformidade Conformità Conformidade Conformità Permissão Autorizzazione Permissão Autorizzazione Persuadire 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 vencimento, davuto profissão, professione professione proteggere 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 Proposito Scopo Proposito Scopo Proposito Scopo Proposito Scopo Prejudicial Dannoso Prejudicial Dannoso Prejudicial Dannoso Prejudicial Dannoso Dura Duro Dura Duro Dura Duro Dura Duro Recomendar e raccomandare Rimanere Persuadere Vencimento Devuto Profissão Profissione Propor Proteger Protegere Propósito Scopo Prejudicial Danoso Dura Duro Dura Duro Recomendar Recomandare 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 Permanecer Remanere Remanere Permanecer Remanere Lembrar Recordare Lembrar Recordare Lembrar Ricordare Garantia Identico Identico Identificare identificare expandire expandire habitarse habitarse inspirare germe gravidade gravità gravidad gravidad gravità gravidad gravità FUTUADOR GALLEGIANTE LEMBRAR RICORDARE LEMBRAR RICORDARE GARANTIA GARANZIA GARANTIA GARANZIA IDENTICO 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 IDENTIFICAR IDENTIFICARE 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 EXPANDIR EXPANDERE EXPANDIR EXPANDERE HABITAR HABITARE HABITAR HABITARE INSPIRAR INSPIRARE INSPIRAR INSPIRARE GERME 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 GRAVIDADE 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 FLUTUADOR GALLEGIANTE FLUTUADOR GALLEGIANTE AMOR INTERESSE AMOR INTERESSE AMOR INTERESSE AMOR INTERESSE INTERAGIR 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 REPRIENDER SGRIDARE REPRIENDERS sgridare repreendere sgridare repreendere sgridare imitar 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 fiel fedele fiel fedele fiel fedele fiel fedele predire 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 tont vertiginoso tont vertiginoso tont vertiginoso tont vertiginoso sicca siccità sicca siccità sicca Sicchita Sica Sicchita Nervo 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 Voga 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 Amor Interesse Interagire Repreender Sgridare Repreender Sgridare Imitar Imitare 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 Fiel Fedele Fiel Fedele Predizer Predire Predizer Predire Tont Vertiginoso Tont Vertiginoso Seca Siccità Siccità Nervo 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 Voga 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 Dittador Dittatore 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 Disordem Disturbo Câncer Cancro Câncer Cancro Câncer Cancro Câncer Cancro Legislação Legislazione Legislação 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 Simetria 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 Symetria Antiguità Antiguità Dobrado Dobrado Piegato Dobrato Piegato Dobrato Piegato Dispositivo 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 Contagio Contagio Sátira Ditador Ditatore Ditador Ditatore Desordem Disturbo Desordem Disturbo Câncer Cancro Câncer Cancro Legislação Legislazione Legislação Simetria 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 Antiguidade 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 Antiquidade Dobrado Piegato Dobrado Piegato Dispositivo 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 Contagio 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 Sátira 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 Sensato Sensibile Sensato Sensibile Sensato Sensibile Sensato Sensibile Sensibile, serio, grave. Sério, grave. Sério, grave. Garantir. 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 Tintura. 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 Illegalmente. Abusivamente. Illegalmente. Abusivamente. Illegalmente. Abusivamente. Illegalmente. Abusivamente. Orgolhoso. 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 Trimestre Repetire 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 Sofra Sofri Sofra Sofri Sofra Sofri Sofra Sofri Sensato Sensibile Sensato Sensibile Sensível Sensibile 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 Sério Grave Sério Grave Garantir Garantire Garantir Garantire Tintura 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 Ilegalmente Abusivamente Ilegalmente Abusivamente Orgulhoso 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 Trimestre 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 Repetire Ripetere Repetire Ripetere Sofra Soffrire Soffrire Circare Circare Circondare Circare Circondare Circare Circare Circondare Frumidavial Terribile terribile terapia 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 Trasporto Trattare Triunfo Unico Unico A non ser che Salvo che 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 Cercar Circondare Circar Circondare Frumidável Terribile Frumidável Terribile Terapia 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 Assim sendo Perciò Assim sendo Perciò Transferir Transferimento Transferir Transferimento Transporte Trattare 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 Unico Único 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 A non ser che Salvo che A non ser che Salvo che Costumeiro Costumeiro Solito Costumeiro Solito Costumeiro Solito Costumeiro Benestar Benessere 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 Diffundivo Molto diffuso Diffundivo Molto diffuso Diffundivo Molto diffuso Diffundivo Molto diffuso Frida Ferita Frida Ferita Frida ferita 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 importam importa importam importa importam importa importam importa significar significare significar Significare Remedio Medicina Ufficiale Ufficiale Opinione Proprio Proprio Costumeiro Solito Benestar Benessere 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 Difundido Molto difuso Difundido Molto difuso Frida Ferita Frida Ferita Importa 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 Significar Significare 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 Remedio Medicina Remedio Medicina Oficial Oficiale Oficial Oficiale Opinião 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 Opinione Proprio Próprio Proprio Proprio Periode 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 Salina Salina Sólido Portanto Così Portanto Portanto Così Pi dzāriæs elle parecchī pārīæs parecchi d Lisa daza parecchi parecchi daza veicòlo veico lo veicòlo veículo veicòlo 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 Veicolo Compartilhar Condividere Estante Ménsola Estante Ménsola Estante Ménsola Estante Ménsola Piurar Fejorare Piurar Fejorare Piurar Fejorare Fejorare Adoração Culto Adoração Culto Adoração Culto Adoração Culto Deslizar Diapositiva Deslizar Diapositiva Deslizar Diapositiva Deslizar Diapositiva Período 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 Sólido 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 Portanto Così Portanto Così De Várias De Várias Parecchi De Várias Parecchi Veículo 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 Compartilhar Condividere Compartilhar Condividere Estante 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 Espeerving Ménsola Espe Demokraten pejorare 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 adoração culto adoração culto deslizar diapositiva deslizar diapositiva resolver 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 em breve presto em breve presto em breve presto em breve presto durido suono suono parlare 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 gastar trascorrere gastar trascorrere gastar trascorrere censura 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 è buono indennità è buono indennità è buono indennità è buono indennità campagna Apparato Apparato Resolvere Em breve Presto Dorido Dolorante Dorido Dolorante Son Suono Son Suono Falar Parlare Falar Parlare Gastar Trascorrere Gastar Trascorrere Censura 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 È buono Indennità È buono Indennità Campagna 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 Apparato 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 Picardo Construire Construire Mestire Mestire Construire Mestire Construire Mestire strumento catástrofe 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 incidente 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 distrito quartiere distrito quartiere distrito quartiere direcção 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 limite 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 POSTERGAR RINVIARE PERMITIR PERMESSO PERMITIR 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 mestiere costruir mestiere implemento strumento implemento strumento catastrofe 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 accidente incidente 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 distrito quartiere distrito quartiere direcção direcione direcção direcione limite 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 postregar rinviare postregar rinviare permitir permesso permitir permesso exagerar exagerar exagerare equipar equipaggiare equipar equipaggiare equipar equipaggiare equipar equipaggiare equipar equipaggiare equipaggiare. Enfeit. Ornamento. Enfeit. Ornamento. Enfeit. Ornamento. Enfeit. Ornamento. Fornecer. Fornire. Avançar. Progredire. Avançar. Progredire. Avançar. Progredire. Avançar. Progredire. Embarcar. Embarcar-se. Embarcar. Embarcar-se. Embarcar. Embarcar-se. Forser. Fiorire. Forser. Fiorire. Forser. Fiorire. privare derivare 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 repubblica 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 algras Rallegrarsi Equipar Equipaggiare Enfeit Ornamento Fornecer Fornire Fornecer Fornire Avançar Progredire Avançar Progredire Embarcar Embarcar-se Embarcar Embarcar-se Forcer Fiorire Forcer Fiorire Privar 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 Derivar Derivare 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 Repubblica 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 Algrar Rallegrarsi Algrar Rallegrarsi Nutris Nutris Nutrire Nutris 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 Nutrire verificar accertare verificar accertare verificar accertare verificar accertare giurar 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 giurare meraviglia peculiarità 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 refletir riflettere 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 subir salire subir salire subir salire subir salire descer scendere descer scendere descer scendere descer scendere menção citare messão citare messão citare messão citare citar citazione citare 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 nutrir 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 verificar acertare verificar acertare jurar jurare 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 meraviglia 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 peculiarità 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 Refletir Refletire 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 Subir Salire Subir Salire Descer Scendere Descer Scendere Menzione Citare Menzione Citare Citar Citazione Citar Citazione Aproveitar Utilità Aproveitar Utilità Aproveitar Utilità Aproveitar Utilità Pregar Predicare Se apposentar Andare in pensione Se apposentar Andare in pensione Se apposentar Andare in pensione Condanare Condanare Elogio Lode Elogio Lode Elogio Lode Elogio Lode Mercer Meritare Mercer Meritare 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 Avisão Adjunta Avisão Adjunta Avisão Adjunta Avisão Adjunta Corresponder Correspondere Relembrar A ricordarsi Relembrar Ricordarsi Relembrar Ricordarsi Mexer Agitare Mexer Agitare Mexer Agitare Mexer Agitare Aproveitar Utilità Aproveitar Utilità Pregar Predicare Pregar Predicare Se aposentar Andare in pensione Se aposentar Andare in pensione Condanare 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 Elogio Lode Elogio Lode Merecer Meritare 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 Avisão Ajunta Avisão Ajunta Corresponder Correspondere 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 Contraditório Abordagem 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 Emancipar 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 Classificar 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 Murchar Apacire Murchar Apacire Murchar Apacire Murchar Apacire Assombrar Estupir Assombrar Estupire Assombrar Estupire Assombrar Estupire Cometere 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 afirmação animare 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 applicare contraddire approccio emancipare classificare classificare murchar apassire assombrar stupire cometer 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 afirmação riquesta afirmação riquesta animare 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 aplique applicare aplique applicare decepcionar deludere decepcionar deludere decepcionar deludere decepcionar deludere transgressão transgressione transgressão transgressione transgressão transgressione Pan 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 Proporcionare Permettarsi Proporcionar Permettarsi Proporcionar Permettarsi Proporcionare Permettar-si Traduzir Tradurre Encantare Encantare Incantare Malizia Suicidio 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 Vento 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 Declaração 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 Decepcionar Deludere Decepcionar Deludere Transgressão Transgressione Transgressão Transgressione Panela Pan Panela Pan Proporcionar Permeter-se Proporcionar Permeter-se Traduzir Tradurre Traduzir Tradurre Encantar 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 Encantare Malícia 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 Suicidio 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 Vento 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 Declaração Dichiarazione Declaração Dichiarazione Transformares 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 Transformare Telescopio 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 Surpreender Stupire Surpreender Stupire Surpreender Stupire Surpreender Stupire Expor Exporre Expor Exporre Expor Exporre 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 PENETRARE PSOA PERSONA PERSONA ESTRÌR ESTRATTO ESTRÌIR ESTRATTO ESTRÌIR ESTRATTO ESTRÌIR ESTRATTO QUERIMBO FRANCOBOLLO QUERIMBO FRANCOBOLLO QUERIMBO franco bollo carimbo franco bollo implicare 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 determinar determinare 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 transformare transformare telescopio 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 surpreender stupire surpreender stupire espor esporre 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 penetrar penetrare penetrare psoa persona psoa persona estrair estratto estrair estratto carimbo franco bollo carimbo franco bollo implicare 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 determinar determinare determinar determinare tumba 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 Indicar Indicare Sul Sud Sul Sud Sul Sud Sul Sud Perfurar Forare Perfurar Forare Perfurar Forare Perfurar Forare Pavor Terrore Pavor Terrore Pavor Terrore Pavor Terrore Frequentemente Spesso Frequentemente Spesso Frequentemente Spesso Frequentemente Spesso Tedio La Noia Tedio La Noia Tedio La Noia Tedio La Noia Com' Un Pavor Conna date L'Espera La Noia Teat Pavor Tu TUMBLU TOMBA TUMBLU TOMBA IPOTS IPOTESI IPOTS IPOTESI SIMAERA VERTICE SIMAERA VERTICE INDICAR INDICARE INDICAR INDICARE SUL SUD SUL SUD PERFURAR FORARE PERFURAR FORARE PAVOR TERRORE PAVOR TERRORE FREQUENTEMENTE SPESSO FREQUENTEMENTE SPESSO TEDIO LA NOIA TEDIO LA NOIA CONHECER CONHECER INCONTRARE CONHECER INCONTRARE SUBSTANCE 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 credo trusty mento procedura trusty mento procedura trusty mento procedura procedura testio testile testio testio testile testio testile organo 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 ragio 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 Raggio Statistica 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 Stabil Costante Stabil Costante Stabil Costante Stabil Costante Esboço, Projeto Bozza Esboço, Projeto Bozza Esboço, Projeto Esboço, Projeto Bozza Cuspir Sputare Cuspir Sputare Cuspir Sputare Cuspir Sputare Substancia Sostanza Credo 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 Procedimento Procedura Procedimento Procedura Testil Tessile Tessile Orgão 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 Raio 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 Estutisticas Statisticas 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 costante esbozzo, progetto, bozza, esbozzo, progetto, bozza, cuspir, sputare, cuspir, sputare, adotivo, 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 adotivo Prolungare Passato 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 Potente Brevetto Potente Brevetto Potente Brevetto Potente Brevetto Semblante Viso Semblante Viso Semblante Viso Semblante Viso Pulso Impulso Pulso Impulso Pulso Impulso Pulso Impulso Sultrar Sillabare Sultrar Sillabare Sultrar Sillabare Sultrar Sillabare Dispensar Respingere Dispensar Dispensar Respingere Dispensar Respingere Partida Incontro Partida Incontro Partida Incontro Partida Encontro Adoptivo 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 Trabalho ponoso Fatica Trabalho ponoso Fatica Prolongar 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 Passado Passato Passado Passato Patente Brevetto Patente Brevetto Semblante Viso Semblante Viso Pulso Pulso Impulso Pulso Impulso Sultrar Sillabare Sultrar Sillabare Dispensar Respingere Dispensar Respingere Partida Incontro Partida Incontro Fundida Fundida Producem Flatten Um Disegno Perturbar Disturbare Inclinare Pendenza Inclinare Pendenza Inclinare Pendenza Inclinare Pendenza As vezes Qualque volta As vezes Qualque volta As vezes Qualque volta As vezes Qualque volta Definare Languire Definare Languire Definare Languire definire languire illustrare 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 economia parsimonia economia parsimonia economia parsimonia economia parsimonia melancólico malinconia melancólico malinconia melancólico malinconia melancólico malinconia Calcolare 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 Cuvradia Viltà Cuvradia Viltà Cuvradia Viltà Cuvradia Viltà Fundida Lanciare Fundida Lanciare Perturbar Disturbare Perturbar Disturbare Inclinar Pendenza Inclinar Pendenza As vezes Qualque volta As vezes Qualque volta Definhar Languire Languire Definhar Languire Illustrar Illustrare Illustrar Illustrare Economia Economia Parsimonia Economia Parsimonia Melancólico Malinconia Melancólico Malinconia Calcular Calcolare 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 Cuvradia Viltà Cuvradia Viltà Confiança Fiducia Confianza Fiducia Confianza Fiducia Confianza Fiducia Entusiasmo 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 Vergogna Vergonha Suborno Corrompere Suborno Corrompere Suborno Corrompere Suborno Corrompere Proporção Proporzione Proporção Proporzione Proporção Proporção Proporzione Sufragio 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 Sufraggio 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 Discurso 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 Gratidão Gratitudine, gratidão, peccato, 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 peccato. Heredità, confianza, fiducia, entusiasmo, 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 vergonha, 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 suborno, corrompere, suborno, corrompere, proporção, proporzione, proporção, proporzione, sufragio, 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 Discurso, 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 gratidão, gratitudine, gratidão, gratidão, Peccato Eranza Eredità Contenda Conflitto Contenda Conflitto Contenda Conflitto Doe são Donazione Doe são Donazione Doe são Donazione Doe são Donazione Continente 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 Infas Engrazi Infas Engrazi Infas Engrazi Infas Engrazi Sincerità. Piedad. Religiosità. Piedad. Religiosità. Piedad. Religiosità. Piedad. Religiosità. Violenza. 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 Appetite. Appetito. Appetite. Appetito. Appetite. Appetito Capacità Paciência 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 Contenda Conflitto Contenda Conflitto Doeção Donazione Doeção Donazione Continente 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 Ênfase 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 Sinceridade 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 Piedade Religiosità Piedade Religiosità Violenza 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 Apetite Apetito Apetite Apetito Capacidade Capacità Capacidade Capacità Paciência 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 Prospectar Prospectiva Prospectar Prospectiva Prospectar Prospectiva Prospectar Prospectiva Extensão Estensione Fattore Comunità Fede Significato Impressione Tensão Sforzo Travalho Lavoro Travalho Lavoro Travalho Lavoro Prospectar Prospectiva Prospectiva Extensão Extensione Extensão Extensione Fator Fattore Fator Fattore Comunidade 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 Fé Fede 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 Significado Significato Significado Significato Impressão Impressione Impressão Impressione Tensão Sforzo Tensão Sforzo Análise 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 Travalho Lavoro Travalho Lavoro Indignação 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 Realização Realização Realizzazione Generalizzazione Generalizzazione. Realizzare. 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 Violare. Violare. violare Passo largo Passo Passo largo Passo Passo largo Passo Passo largo Passo Aperto Comprensione Aperto Comprensione Aperto Comprensione Aperto Comprensione Tropezar Inciampare Tropezar Inciampare Tropezar Inciampare Tropezar Inciampare Logica Logica Eloquenza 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 Indignazione Indignazione Realizzazione Generalizzazione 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 Realizzare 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 Violare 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 Passo largo Passo Passo largo Passo Aperto Comprensione Aperto Comprensione Tropezzare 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 Inciampare Logica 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 Eloquenza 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 Passatempo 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 Combinar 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 Relacionar Riferir-se Riferir-se Relacionar Riferir-se Relacionar Referir-se Prendir-se Arresto Prendir-se Arresto Prendir-se Prendir-se Arresto Encarnar-se Incorporare Encarnar-se Incorporare Encarnar-se Incorporare Encarnar-se Incorporare Ameaça Minaccia Ameaça Minaccia Ameaça Minaccia Ameaça Minaccia Barómetro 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 Mérito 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 Evidensia, prova. Evidensia, prova. Tirania, tirania. Passatempo, passatempo. Combinar, combinare. Relacionar, referir-se. Prender, arresto. Encarnar, incorporare. Ameaça, ameaça. Minaccia, barometro. Barometro, barometro. Mérito, mérito. Evidensia, prova. Tirania, tirania. Persistir. Persistere. Persistir. Persistere. Tremere. Tremare. Tremire. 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 Tremare. Teatro. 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 Comparcer. Assistere. Comparcer. Assistere. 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 Evitar. Evitare. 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 Sveglio Fresco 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 Influenzare F-L debtor Influenzare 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 Futuro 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 presente regalo presente regalo presente regalo presente regalo persistire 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 persistere tremere tremere tremare teatro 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 comparecer assistere comparecer assistere evitar evitare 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 acordado sveglio acordado sveglio fresco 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 afetar-se influenzare afetar-se influenzare futuro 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 presente regalo presente regalo ser bom para essere buono per essere buono per febbre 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 Luta Combattimento Falacia Falacia Astronomia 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 Disperazione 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 Fuoco Nebbioso Nebbioso Vidro Bicchiere L'uva Guanto Luva Guanto Luva Guanto Luva Guanto Ser buon para Essere buono per Ser buon para Essere buono per Febbre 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 Luta Combattimento Luta Combattimento Falacia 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 Astronomia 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 Dispero Disperazione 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 Fuoco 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 Nubiloso Nebbioso Nubiloso Nebbioso Vidro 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 Bicchiere Luva Guanto Luva Guanto Esquecimento Oblio Esquecimento Oblio Esquecimento Oblio Esquecimento Oblio Grama Erba Grama Erba Grama Erba Grama Erba Chau Terra Chau Terra Chau Terra Chau Terra Asso Indovina Asso Indovina Asso Indovina Asso Acconcire. Accadere. Saúl. Salute. Saúl. Salute. Saúl. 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 Salute. Capacet. Casco. Capacet. Casco. Capacet. Casco. Capacet. Casco. Util. Útile. Util. Utile. Util. Utile Ponte Esquecimento Esquecimento Grama Erba Erba Chão Terra Chão Terra Acho Indovina Acho Indovina Hábito Habitudine Hábito Habitudine Acontecer Acadere Acontecer Acadere Saúde Salute Saúde Que passei-te Casco Que passei-te Casco Util Utile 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 Ponte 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 Erg Insetto Erg Insetto Erg Insetto Erg Insetto Kemar Bruciare Kemar Bruciare Cheimar Bruciare Bruciare V Colo Biologo Biologo Biogum Biologo Biogum Biologo Butao Pulsante Butao Pulsante Butao Pulsante Butao Pulsante Praga Peste Praga Peste Praga Peste Praga Peste Calendario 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 Dinheiro Contanti Dinheiro Contanti Dinheiro Contanti Dinheiro Contanti Identità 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 campione mezzi di sussistenza mezzi di sussistenza erro insetto erro insetto queimar bruciare queimar bruciare biologo biologo botão pulsante pulsante praga peste praga peste calendario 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 campione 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 mezzi di sussistenza mezzi di sussistenza mezzi di sussistenza finanza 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 calão gergo calão gergo calão Gergo Colão Gergo Vacuum Vuoto Vacuum Vuoto Vacuum Vuoto Vacuum Vuoto Epoca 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 Epidemia Epidemico Epidemia Epidemico Epidemia Epidemico Epidemico Ridiculo Ridiculo Ridicolo Analogia Etica Etica Infancia Costituzione Finanza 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 Clown Gergo Clown Gergo Vacuum Vuoto Vacuum Vuoto Epoca Epoca Epica Epidemia Epidemico Epidemia Epidemico Ridicolo Ridicolo Ridiculo Ridiculo Analogia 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 Etica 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 Infancia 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 Constituição Constituzione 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 Pobreza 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 fenomeno Bacchette Declarare Dichiarare Aprovar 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 Conciliar Reconciliare Conciliar Reconciliare Conciliar Reconciliare Riconciliare. Contribuire. Distribuire. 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 Distribuire Extinguire Elegia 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 Pobreza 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 Fenomen Fenomeno Fenomen Fenomeno Pauzinho Baquete Pausino Baquete Declarare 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 Dichiarare Aprovar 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 Conciliar Reconciliare Conciliar Reconciliare Contribuir Contribuire Contribuir Contribuire Distribuir Distribuire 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 Distinguir Spegnere Extinguir Spegnere Elegia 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 Dialetto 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 Aratro Dignità Dignità Misericordia Dottrina Dottrina Sintomo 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 Disciplina Manoscritto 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 Miséria Miséria Fondação Fondazione Dialetto Dialetto Arado Aratro Arado Aratro Dignidade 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 Misericordia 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 Dottrina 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 Cintoma Sintomo Sintoma Sintomo Disciplina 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 Manoscritto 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 Miséria Miséria Miseria Miseria Fondação Fondazione Fondação Fondazione Concezione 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 Fama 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 Reinado Regno Reynav Regno Reynav Regno Reynav Regno Efficienza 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 biologia limpar pulire limpar pulire limpar pulire allenatore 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 medio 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 Memoria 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 Oceano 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 Concezione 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 Fama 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 Reina Regno Reina Regno Eficienza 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 Biologia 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 Limpar Pulire Limpar Pulire Treinador Allenatore Trenador Allenatore Medio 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 Memoria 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 Oceano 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 Passarlo Passaggio Passaggio Passeggeri, Empresa, Azienda, Empresa, Azienda, Empresa, Azienda, Empresa, Azienda, Concurso, Continuar, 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 Continua. Divano. Contare. Coraggio. Coraggio. Curva. Passar. Passar. Passaggio. Passagiero. Passagieri. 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 Empresa. Azienda. Empresa. Azienda. Concurso. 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 Continuar. Continua. Continuar. Continua. Ao controlo. Controllo. Ao controlo. Controllo. Sfà. Divano. Sfà. Divano. Contagem. Contare. Contagem. Contare. Coragem. Coraggio. Coragem. Coraggio. Curva. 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 Deserto. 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 Dificuldade. Difficultato. Difficulta. Difficulta. Difficultat. Difficulta. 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 Iutronico. elettronico spero aspettarsi spero aspettarsi spero aspettarsi spero aspettarsi fábrica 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 alimentação alimentazione alimentação alimentazione alimentação alimentazione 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 voar volo voar volo voar volo voar volo fluxo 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 Idiota A floresta Floresta Deserto Dificulta Dificulta Eltrónico Eltrónico Eletrónico Espero Aspetar-se Espero Aspetar-se Fábrica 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 Alimentação Alimentazione Alimentação Alimentazione Voar Volo Fluxo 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 Idiota Scemo Idiota Scemo Floresta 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 Congelar Congelare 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 amicizia fumo fumaça fumo ganho guadagno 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 galleria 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 Galeria Lixo Spezzatura Lixo Spezzatura Lixo Spezzatura Lixo Spezzatura Portão Cancello Portão Cancello Portão Cancello Portão Cancello Venir Recogliere Venir Recogliere Venir Recogliere Venir Recogliere Bússola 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 Congelare Amizade Amicizia Fumaça Fumo Ganho Galeria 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 Lixo Spezzatura Lixo Spezzatura Portão Cancello Portão Cancello Reunir Raccogliere Reunir Raccogliere Bússola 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 Gênio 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 Fantasma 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 Guarda Guardia Guarda Guarda Guardia Guarda Guardia Metà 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 Corredor Sala Corredor Sala Corredor Sala Corredor Sala Altura Altezza Altura Altezza Altura Altezza Altura Altezza Orror Orrore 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 In generale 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 Gioiello Algria Gioia Algria Gioia Algria Gioia Algria Gioia Peres Assomiglia a Peres Assomiglia a Peres Assomiglia a Peres Assomiglia a Fantasma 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 Guarda Guardia Guarda Guardia Metade Meta Metade Meta Corredor Sala Corredor Sala Altura Altezza Altura Altezza Horror Horrore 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 Em geral In generale Em geral In generale Joia Gioiello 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 P zeigen Gioiello Prece Assomiglia a Provista Provista Revista Provista Revista Provista Revista Gerit Gestire Casamento Matrimonio Casamento Matrimonio Casar Sposare Microscópio Microscópio Mezzanotte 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 Mente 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 Missione Missão Missione Missão Missione Missão Missione Paz Pace Paz Pace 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 Provista Revista Provista Revista Gerir Gestire Gerir Gestire Casamento Matrimonio Matrimonio Casamento Matrimonio Casar Sposare Casar Sposare Microscópio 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 Mezzanotte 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 Mente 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 Missão Missione Missão Missione Paz Pace Paz, pace. Percento, percento, percento. Foto, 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 foto. Plastico, plastica. Plastico, plastica. Plastico, plastica. Plastico, plastica. Placa, piatto. Placa, piatto. Placa, piatto. Placa Piatto Wat Dati Wat Dati Wat Dati Wat Dati Possibile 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 Po Polvere Po Polvere Po Polvere Po Polvere Preparar Preparare Preparar Preparare Empurrar Spingere Colocar Indossare Cuca Indossare Cuca Indossare Cuca Indossare Receber Ricevere Receber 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 foto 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 plastico plastica plastico plastica placa piatto placa piatto vats dati vats dati possible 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 po polvere po polvere preparar preparare preparar preparare empurrar spingere empurrar spingere colcar indossare colcar indossare recebere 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 registro disco registro disco registro disco registro disco Aluguel Afitto Retorna A ritorno Retorna A ritorno Retorna A ritorno Ritorna A ritorno Cobertura Tetto Cobertura Tetto Cobertura Tetto Cobertura Tetto Desistir Abbandonare Desistir Abbandonare Desistir Abbandonare Desistir Abbandonare Grato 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 Estufa Serra Estufa Serra Estufa Serra Estufa Serra Pergurio Pergurio Dano Pergurio Dano Pergurio Dano Harmonia armonia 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 criança ragazzo criança каж dealt Criança Ragazzo Registro Disco Registro Disco Aluguel Affitto Aluguel Affitto Retorna Retorno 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 Cobertura Tetto Cobertura Tetto Desistir Abandonare Desistir Abandonare Grato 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 Stufa Serra Estufa Serra Prejuízo Dano Prejuízo Dano Harmonia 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 Criança Ragazzo Criança Ragazzo Conoscimento Conoscenza Conoscimento Conoscenza Conoscenza Terra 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 Sientifico Científico Sientífico Vieta Tempurava Stagione Tempurava Stagione Tempurava Stagione Tempurava Stagione Definição Definizione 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 Con certeza Di sicuro Con certeza Di sicuro Con certeza Di sicuro Con certeza Di sicuro Baira Bordo Baira Bordo Baira Bordo Baira Bordo Secondo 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 Procurar cercare procurar cercare procurar cercare procurar cercare conoscimento conoscenza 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 terra terra scientifico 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 dieta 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 temporada stagione temporada definizione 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 com certeza di sicuro com certeza di sicuro beira bordo beira bordo secondo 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 procurar cercare procurar cercare selezionare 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 servizio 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 argento prata, argento, prata, argento, prata, argento, suav, liscio, suav, liscio, Sibonet, sapone. Soldato, alma. Hanima, alma. Espaço, rapidez. Velocità. Rapidez. Velocità. Rapidez. Velocità. Picante. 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 Pezziato. Picante. Pezziato. Selezionare. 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 Servizio. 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 Prata. Argento. Suave. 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 Liscio. Sibonet. Sapone. Sibonet. Sapone. Soldado. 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 Soldato. Alma. Anima. Alma. Anima. Espaço. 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 Rapidez. Velocità. Rapidez. Velocità. Picante. Speziato. Picante. Speziato. Stadio. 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 Stil. Stile. Stile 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 Ben Sustido Riosito Ben Sustido Riosito Ben Sustido Riosito Ben Sustido Riosito Sistema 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 Sonolento Assonnato Sonolento Assonnato Sonolento Assonnato Sonolento Assonnato Conto una mentira Dire una bugia Conto una mentira Dire una bugia Conto una mentira Conto una mentira Dire una bugia Biglietto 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 Blitz, biglietto, vent, dente, vent, dente, vent, dente, vent, dente, liscio, spezzatura, liscio, spezzatura, liscio. Spezzatura, lixo, spezzatura, problema, guaio, problema, guaio, problema, guaio, stadio, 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 stadio. Stilo, stile, stilo, stile, ben succedido, riuscito, ben succedido, riuscito. Sistema, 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 sonolento, assonnato, sonolento, assonnato. Conto, conto, mentira, dire una bugia, conto, mentira, dire una bugia, blitz, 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 dente, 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 liscio, spezzatura, liscio. Spezzatura, problema, guaio, problema, guaio, palha, cannuccia, palha, cannuccia, palha, cannuccia, palha, cannuccia. Università, università, università. Università, università, università. Università, università, università. Svegliare Casamento Nozze Casamento Nozze Casamento Nozze Casamento Nozze Largo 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 Attivo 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 Attac Attacco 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 Fundo Sfondo Fundo Sfondo Fundo Sfondo Fundo Sfondo Cancelar Anula Cancelar Annula Cancelar Annula Cancelar Annula Derramar Versare Derramar Versare Derramar Versare Derramar Versare Palha Palha Canuccia Palha Canuccia Universidade Università Universidade Università Despertar Despertar 해� Svegliare, despertar, svegliare, casamento, nozze, casamento, nozze, largo, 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 ativo, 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 ativo. Ataque, ataco, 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 fundo, sfondo, fundo, sfondo, cancelar, anula, cancelar, anula, derramar, versare, derramar, Versare, completo, completare, completo, completare, completo, completare. Criativo Danificar Dano Danificar Dano Danificar Dano Danificar Dano Distruggere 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 Documento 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 Ganhar Guadagnare Ganhar Guadagnare Ganhar Guadagnare Efecto Effetto Efecto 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 EURTICIDAD Electricità Ne grau Passo Ne grau Passo Ne grau Passo Ne grau Passo Disvanessa, dissolvenza, completo, completare, completo, completare, creativo, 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 danificar, dano, destruir-se, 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 documento, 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 ganhar, guadagnare, guadagnare, efeito, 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 eutricidade, eletricidade, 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 negrao, passo, negrao, passo, disvanessa, dissolvenza, disvanessa, dissolvenza, mes, scuotere, mes, scuotere, mes, scuotere, ficção, finzione, ficção, finzione, ficção, Ficção, finzione, atitude, atteggiamento, attitude, atteggiamento, attitude, atteggiamento, Atteggiamento. Lacuna. Divario. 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 Lidare con. Maniglia. Lidare con. Maniglia. Lidare con. Maniglia. Lidare con. Maniglia. Mudança. Cambio. Mudança. Cambio. Mudança. Cambio. Mudança. Cambio. Curar. Guarire. Curar. Guarire. Curar. Guarire. Curar. Guarire. Herói. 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 Importar. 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 Fundição. FUSIONE MES SCUOTERE MES SCUOTERE FICCIÓ FINZIONE FICCIÓ FINZIONE ATITUDE ATTEGIAMENTO ATTUDE ATTEGIAMENTO LACUNA DIVARIO LACUNA DIVARIO LIDAR COM MANILHA LIDAR COM MANILHA MUDANÇA CAMBIO MUDANÇA CAMBIO CURAR GUARIRE CURAR GUARIRE HEROE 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 IMPORTAR IMPORTARE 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 FUNDIÇÃO FUSIONE FUNDIÇÃO FUSIONE FUSIONE MARCA